Tempo di bilanci per Chiara Ferragni, quello che sta per chiudere è un anno perfetto. Ha compiuto 30 anni, raggiungendo così la maturità, e si è presa grandi responsabilità. Ho comprato la mia prima casa a Los Angeles, ho aperto i miei primi negozi, mi sono fidanzata, ho preso la guida della mia azienda e sto per diventare madre, ha raccontato la stilista e influencer, come riportato Vanity Fire. Tutto è accaduto in fretta? Non per lei, credo che sia tutto successo piano piano, solo concentrandomi su quello che mi rende felice, le persone che amo e il lavoro che mi sono costruita. Ho imparato ad accettarmi nel bene e nel male, nei miei punti di forza e nelle mie debolezze perché la vita è fatta di piccoli momenti. Lei che dei social ha fatto la sua casa e il proprio lavoro, poteva scegliere un posto diverso per raccontare un anno speciale. Ha scelto quindi foto e video per ricordare l'anno nel quale Fedez le ha messo un anello al dito. L'idea di esistenza di Chiara Ferragni era chiusa tutta in un tatuaggio che si è fatta sulla mano destra a febbraio. Non ogni momento è perfetto, ma anche il peggiore dei momenti ti insegna una lezione per la futura felicità. Alla fine, l'amore che do e quello che ricevo è ciò che ogni giorno mi rende orgogliosa della donna che sono diventata. La vita è per tutti così, quindi non bisogna fermarsi solo a festeggiare i risultati ottenuti, ma bisogna saper affrontare anche i momenti bui. Alla fine, l'amore che do e quello che ricevo è ciò che ogni giorno mi rende orgogliosa della donna che sono diventata. Chiara Ferragni ha quindi concluso il bilancio del suo 2017 perfetto con un ringraziamento, ho tanto di cui essere grata per questo 2017 che potrei esplodere per la felicità e sono sicura che si trasformerà in energia positiva. Amerò sempre tanto e mi fermerò sempre a fare foto. Non poteva mancare il riferimento al figlio che porta in grembo, ho una gran voglia di dare il meglio nel 2018 quando incontrerò la persona che amerò di più al mondo. Ci vediamo presto Leo e addio ai 365 giorni più belli della mia vita, finora almeno.